Se fossi invisibile farei degli scherzi ad Alice quando guarda le sue serie tv orribili Finalmente dopo 47 puntate! Oddio! Ci siamo quasi, ci siamo quasi! Baciatemi, baciatemi! No, no, no! Dovete, comando! Io farei degli scherzi a Mirko davanti ai suoi amici Mirko, ma che schifo! Non sono stato io! Ah no, guarda, se di fianco a me la puzza è qua, eh! Me lo giuro! Davanti a tutti i bar! Ma raga, ma dovevo io scorreggio al bar? Sì, però... Così ho mangiato perché fa veramente... Ma non sono... Allora, annusatemi, annusami! Farei degli scherzi di prima mattina Oh, porca miseria! Ma ci sono i fantasmi, ma era tranquilla! Farei gli sgambetti Per culo? Solo a Mirko, ovviamente Spierei le ragazze sotto la doccia Spierei i messaggi del mio ragazzo Ma... Alice! Ma fatti gli affari tuoi, ma perché mi devi spiare i messaggi? Non ho capito! Amici, fatti gli affari tuoi, ma perché mi devi spiare i messaggi? Non ho capito! Vabbè, io vado un attimo in bagno Vai, vai, vai in bagno Impicciona! Ma brutto, por... Brutto, che botta! Ma... Mi perseguita? Sentirei se le mie amiche sparlano di me Ma guarda quelle vibra che si vedono senza di me Chissà se sparlano Mi ha scritto Alice, quella racchia, che palle Racchia, dillo a tua sorella Sei stata tu? No Tu sei infame, guarda che non è la prima volta No, no, Bea A me, a me Fammi vedere Guarda L'hai cancellata L'hai cancellata L'hai cancellata Fidati Guarda Sei bugia Sei bugiarda Ringrazia che non ti butto giù Che mi sono appena fatta le unghie Perché veramente, guarda Guarda No, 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 no Mangerei infrangendo la dieta Oh, ma non ce la faccio più Alice, smettila di lamentarti sempre Sei a dieta Dai, posso mangiare solo uno yogurt No, Alice, cosa vuol dire solo uno yogurt? Non è che se sei a dieta puoi mangiarti dieci confezioni di yogurt Non funziona così, eh Va bene Vedo lì, ho il succo Olomaito Ma quale dieta, ma quale dieta Io mi mangio tutto questo Che buono, mamma mia Uscirei nudo per strada Spirei il mio ragazzo quando esce con gli amici Eh, amore, esco con un mio amico, ok? Un tuo amico? E chi? Eh, un mio amico Proprio un amicone Ormai non lo vedo da quattro mesi Ok, ok Non me la conta giusta Ah, già, ma cosa mi nascondo? Tanto sono invisibile No, ma che carino Ho dubitato di lui inutilmente Vabbè, lo lascio stare Bene, bene, ma che fai qua? Mi devo vedere con una Di nascosto da lì, cioè Quindi tra dieci minuti comunque Ah, tra dieci minuti? Dieci minuti, sì Sei un fenomeno, guarda Io non so come fai, ma Esperienza Cambierei le insufficienze Che hai, Ali? Eh, che ho Ho dato un esame oggi Ho sbagliato tutte le risposte E non l'ho passato Non essere così pessimista Magari lo ridai Eh, lo ridò Sì, lo ridò tra sei mesi Lo ridò Ormai è fatta Ma non puoi un po' prima di sei mesi No, non c'è più niente da fare, guarda Oh, madonna Dai, vabbè, ci penso io Aspetta un attimo Arrivo subito, eh Questa me la tengo Dicevo, 30 va bene come voto Non sono riuscito a mettere la lode Perché veramente Faccevo rumore Poi magari ci svegliava la prof Martucci La prof, giusto? Interno scala 14 Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Perché sei capace La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale E la coppia che scoppia Sono come noi La vita di coppia Vissuta da eroi La coppia che scoppia È un'esplosione Circa d'alice Dentro nostro body Ah Ah